siamo a Largo Corrado Ricci e ci siamo fermati di fronte a un pannello che raffigura una planimetria ricostruttiva schematica dell'intero complesso dei Fori Imperiali. Lo spicchietto che voi vedete in questo pannello colorato in verde è la zona corrispondente oggi a Largo Corrado Ricci, il settore nord-orientale del Foro della Pace. Il Foro della Pace fu realizzato dall'imperatore Vespasiano tra il 71 e il 75 d.C. a seguito della vittoria sui Giudei. Il settore orientale archeologicamente finora non era mai stato indagato. Lo scavo è appunto iniziato a giugno del 2022 e sta per terminare, quindi vedremo i lavori proprio di messa in sicurezza dei bordi, quindi prevediamo la fine intorno proprio al massimo alla metà di gennaio del 2024, per poi appunto riprendere con un finanziamento PNR a breve, quindi riprendere anche come estensione, allargarci un pochino. A partire da questo fronte affacciato su via Cavour abbiamo rinvenuto i resti di fondazioni, inizi degli alzati, poi demoliti dalla rasatura degli anni 30, degli edifici abitativi che vengono costruiti, che formano questo isolato e vengono costruiti tra la fine del 500 e gli inizi del 600. In particolare qua possiamo vedere l'avanzo di un piano di calpestio costituito da tutte piccole selce, sempre di rilavorazione da quelli che erano gli antichi basolati romani, e in questo ambiente, questi due ambienti meglio conservati, erano noti sia da una documentazione di archivio che le veniva identificata la presenza di un forno che poi vive fino a tutto anche l'Ottocento, come ci testimoniano anche alcuni proprio quadri che raffigurano sull'altro lato del muro del foro di Nerva l'accesso proprio al forno da questa apertura che poi è stata tamponata con la sistemazione degli anni 30. In particolare in questo ambiente, dove ora non si vede se non la parte soprastante di una massicciata al di sotto della quale abbiamo rinvenuto la cantina dell'edificio, abbiamo trovato proprio la parte iniziale di un apprestamento circolare che abbiamo identificato con la struttura del forno. Quella è la cantina, quella è la cantina, la cantina sottostante all'edificio. Il forno era praticamente immediatamente al di sopra della volta della cantina, aveva poi intorno una sistemazione con questa canaletta che si vede collegato al funzionamento. C'erano chiaramente, abbiamo trovato scarsissimi resti dell'attività, proprio perché al di sopra della struttura c'era tutto il riempimento posteriore alle demolizioni fatte negli anni 30. Abbiamo trovato le scale di accesso perfettamente conservate all'ambiente della cantina. E qui si vede bene ancora altri piani di questo acciottolato selciato, diciamo, che erano anche al di sopra di questo ambiente. E avevamo cominciato a scavare, poi qui c'è tutto un problema anche un po' di logistica di scavo, per cui è proprio un discorso anche di come riuscire a smaltire le terre, per cui in questo settore dovevamo in programma di scendere in particolare, abbiamo dovuto poi spostarci perché abbiamo rinvenuto dei muri che adesso andiamo a vedere e che non erano previsti, che hanno dovuto farci modificare un po' i percorsi proprio delle tappe dello scavo. Questa zona centrale dove diciamo poi alla fine ci siamo concentrati cercando appunto di approfondire lo scavo, dove abbiamo rinvenuto che c'era in qualche modo delimitata da queste strutture di epoca medievale, che sono in realtà due strutture murarie, una e due sotto i nostri piedi e un avanzo sotto il palancato, che definivano comunque un'area a ridosso del muro in opera quadrata di Nerva, del foro di Nerva, con un'area a carattere sicuramente aperto, che mantiene probabilmente un carattere dedicato
forse a delle coltivazioni, non ci sono resti di edifici e soprattutto una testimonianza indiretta è il suo utilizzo poi in una fase grosso modo di intorno al XIV secolo dell'impianto di alcune calcaree che possiamo vedere dall'alto. Ne sono state rinvenute due, una a dimensioni maggiori e una un pochino più piccola. Che cosa sono le calcaree? Sono dei forni destinati alla produzione della calce. Il rinvenimento delle strutture murarie e poi la presenza delle calcaree ha sicuramente condizionato poi gli spazi di scavo e quindi i nostri spazi di scavo, di approfondimento sono stati molto ridotti, per cui mancano di sicuro ancora 2,5 metri, 3 per arrivare al pavimento antico invece del foro, che abbiamo, diciamo, come quota pavimentale cercato di indagare solo all'interno di un saggio limitato che è funzionale appunto alla progettazione dell'ampliamento dello scavo. Abbiamo fatto una scoperta completamente inaspettata perché eravamo a 2,5 metri circa dal piano di calpestio del cantiere e abbiamo rinvenuto in uno strato da cui non ci aspettavamo grandi rinvenimenti dei resti scheletrici umani. Prima di tutto ci tengo a precisare che non abbiamo trovato una tomba. Perché parlo di resti scheletrici umani? Perché non c'è stata nessuna intenzionalità di seppellire l'individuo che abbiamo ritrovato. Abbiamo rinvenuto questo individuo di sesso maschile di circa 35-40 anni di età in una parziale connessione anatomica. Significa che parti del suo corpo erano perfettamente connesse, come se la decomposizione dei tessuti molli non fosse ancora avvenuta completamente. Questo individuo sembrava essere quasi inginocchiato per quanto riguarda la parte inferiore del suo corpo, perché il calcagno toccava appunto la testa del femore. Per quanto riguarda le altre ossa, però, noi ci troviamo in una situazione completamente diversa, perché la parte superiore del busto era ruotata di 180 gradi. Quindi significa che il volto dell'individuo era ruotato di 180 gradi rispetto al ginocchio. Inoltre abbiamo trovato un braccio con le ossa della mano in perfetta connessione, ma di nuovo completamente lì dove non ce lo saremmo mai aspettato. Cosa significa? Significa che questo individuo probabilmente ha avuto un trasporto, una movimentazione dopo la sua morte in questo luogo dove noi l'abbiamo ritrovato, quando ancora i tessuti non si erano decomposti, oppure c'erano degli abiti che tenevano ben strette le ossa tra di loro. Sappiamo che era vestito perché in corrispondenza del femore destro abbiamo rinvenuto 4 monete, come se fossero state messe in una tasca oppure in una sacchetta legata alla cinta. Vicino a queste monete era poi una lama in ferro, di un coltello, di un pugnale, e probabilmente anche questa doveva essere protetta da un fodero. Quindi non è l'arma con cui questa persona potrebbe essere stata uccisa. Questo individuo è un individuo del XVI secolo, come vi dicevo, che ha avuto una vita probabilmente abbastanza movimentata. Proprio questo settore nord-orientale del foro ha subito diverse trasformazioni che hanno condotto poi al cambiamento urbanistico appunto fino ai giorni nostri. Sostanzialmente possiamo riconoscere 4 grandi fasi. Agli inizi del XIII secolo, con Innocenzo III, Papa dal 1198 al 1216, viene costruita l'immensa Torre dei Conti, che viene realizzata come perno della residenza di questa importante famiglia baronale.
medievale. Da documentazione antica noi sappiamo proprio che gli edifici della casa del Palazzo dei Conti si trovavano in questa parte che stiamo scavando, e questa costituisce infatti un momento molto importante nell'ambito del nostro scavo. Una seconda fase appartiene ai secoli XVI e XVII, quando i conti lasciano, non abitano più in questa zona, e tutta l'area viene praticamente abbandonata e trasformata in spazi verdi, occupati da un frutteto e da orti. Tra XVII e XVIII secolo, sempre grazie alla famiglia dei Conti, tutta questa parte del Foro della Pace viene occupata da piccole case destinate appunto prevalentemente a borghesia e artigiani. Ma curiosamente questo spazio rimane libero da edifici, viene solo circondato appunto da queste nuove costruzioni e viene adibito prevalentemente a rimessa di carretti, deposito di legname, insomma è uno spazio lasciato a queste attività. Alla fine del XIX secolo Vincenzo Nicolini, un grosso costruttore del tempo, acquista sia Torre dei Conti dagli ultimi eredi dei Conti che questo spazio, appunto rimasto miracolosamente libero da costruzioni, ed edifica un palazzo abitativo come quelli che vediamo per via Cavour, alto almeno 6-7 piani, compreso l'attico, che è noto come proprio Palazzo Nicolini. Palazzo Nicolini dura pochissimo perché nel 1934 viene raso al suolo per l'apertura di Via dell'Impero, oggi Via dei Fori Imperiali. Abbiamo scelto due canali, dei post che escono sulla pagina Facebook dei Mercati di Traiano Museo dei Fori Imperiali. Mi fa piacere ricordare a tal proposito l'attività del collega Paolo Vigliarolo, che appunto mi affianca in questa attività, e poi le visite guidate in cantiere. Noi apriamo i cancelli del cantiere con cadenza bisettimanale e accogliamo appunto i cittadini che vogliono venire a vedere e li guidiamo noi nella conoscenza e nel progresso dei nostri scavi.